Primo match in assoluto con la nuova mappa, con la nuova stagione, quindi eccoci qui Come promesso, due video quest'oggi di Fortnite Dopo la reazione al pass battaglia, adesso si gioca Allora Fere, guarda la mappa E si vede già enorme, Steph E si vede già E totalmente enorme sta nuova zona Ed è sopra di noi in questo momento, cioè sotto di noi in questo momento Guarda il magazzino! Allora Il magazzino muffito, come diventato Sì, ma c'è una nuova città intera Dov'è? Paradise Palms Tavolo, una nuova città Ma perché? Io stavo guardando un botto di roba Allora si chiama Paradise Palms Palmetto Paradisiaco No, dai, no In italiano vabbè sempre Dai, no, ti prego, non si chiama così Sì C'è un din... oh mio Dio E mentre scendi, guarda la sinistra Ci sono i dinosauri, li vedi? No, no, no Lì Perché? Vabbè Fere, ciao Fere che non vede mai nulla perché è imbecille E quindi no, comunque Comunque è bellissima, Steph Sembra di quelle casette americane Ce le presenti? Vedi proprio la forma? Bellina Io mi prendo subito una chest Perché qua ci sarà gente che picchia subito Perché sarà pieno di persone Riesco a saltare qua, raga Ok, ok Quanto danno le palme? Vediamo subito 26, non troppo Hanno fatto anche alcuni cambi di texture Il tipo se n'è andato e qua dietro Eh, là Ok Ciao, bello Riprovaci domani Prima kill della season Oh Hai già uccidendo persone? Sì Ok, LMG Perfetto Mi ha tolto metà vita Quindi mi serviva Ah, dove siete? Uh, ma qui si sparano Siamo molto distanti Fere Molto, molto Ok, ne ho buttato a terra uno Ovviamente pieno zeppo di gente Fatta anch'io, Steph La prima kill della nuova season Good job Grazie Ok, ok, ok Aspetta, questo è un bel tattico blu E lo voglio Ok, thank you Quanta paura Ah, stanno cercando di spararmi Lo sento Ok Ci sono cure? No, no, scusami Io sto cercando di raggiungerti, Steph Solo che uno mi sta inseguendo Quindi devo un attimo pensare a sto tipo Ma dov'è? Qua Qua sotto, di me Hai ucciso? Sì Ok, thank you Mi stavo facendo tutto il giro Non capivo che volesse fare Ok, ok, io che secondo me c'è un'altra gente Sì, anche secondo me Eh, ne vedo, ne vedo, ne vedo Allora, seguimi Stai un attimino, mi sto tirando una band al va Casino È ovvio Sembra carinissima come città, eh Molto, molto bellina E a livello di location è buona Non è troppo recentrata Tant'è che infatti siamo subito in zona Eh certo Che è subito già un bel dato Allora, scendiamo qua sotto Mi sa che mi devi dare delle band E fare Tieni, tieni, tieni Giuro tantissimo Te l'ho messa, te l'ho messa qui sotto Ok, sto vedendo un attimo una cesta Ah, perfetto Trovate Medikit Ok, allora me le riprendo Ta, ta, ta Ok Ok Dobbiamo uscirne vivi Dobbiamo uscirne vivi Allora, mi sto guardando anche Palmetto paradisiaco Palmetto paradisiaco Come si chiama in inglese? Eh, paradisi Parade Parade Andiamo Aspetta Andiamo Ok, ci sono, Steph Andiamo a uccidere qualcuno Allora, pronta Posso driftare da quello che so Ok, vai Oh mio Dio Sì Uh Vai, Steph Una rappa Uh Strabella Ok Ah, non posso Volevo vedere se posso costruire Ma mi sembra Eh, non rovinare No, puoi stare lì a sparare? Sì No Sì, posso sparare Posso anche costruire di fronte a te, Steph No Bella sta roba Ah Perché mi deve far morire sempre, Steph? Ah Ma di volta che proviamo un nuovo veicolo Io muoio Come col carrello, Steph Ah È stato bello È stato divertente Carini questi veicoli Carino Mi piace Si drifta Infatti, ragazzi, c'è la nuova pista Bellissimo Continuiamo ad esplorare le zone Perché sono fantastiche Allora, Ferre Seguimi bene un attimino Proprio un attimino Ok È scomparso a Creararchici E c'è Lazy Lynx Guarda in alto Non so che cavolo sarà Sì, ma Io non ho capito No, Ferre, continua a seguirmi Guarda da sti divot È diventata una cavolo di foresta È quello che te l'ho detto prima Io non mi hai ascoltato Esatto Maledetto Guarda la montagna del razzo Perché c'è una cascata con un fiume? Oh, cavolo C'è troppo roba No, non è quella del razzo Quella Non è quella del razzo È l'altra Cavolo, perché c'è un fiume? Ah, vediamola dall'alto Ok Che cos'è? Ma ci andiamo È una città? Andiamo Andiamoci Andiamoci Come ti dicevo, Steph Io a Creararchici La vedo No, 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 no È una cavolo di nave No, è una nave vichinga È una nave vichinga No Oh mio Dio Allora questa è la nostra zona No Guardala bene No, guarda che legge palle Sembra Vikings Ce l'hai presente? Cat e cat di Vikings Uguale Raga No, vabbè Spettacolo Non provate a sparare Non ho un'arma Non ho un'arma Eh, ma qua ci sono i vichinghi Io nascio agli piccone Non ho un'arma Da, a me la voleva esplorare bene Questa zona Sì, credici Magari tra una decina di giorni Magari tra una decina di giorni Ma la devo vedere tipo con replay Oh cavolo Ma sei un maledetto schifoso Almeno viene a combattere la lancia Regà, scopriamo se dentro Ci sono dei tesori Vai Un'arma Non so se sotto sento dell'acqua O se c'è un altro livello Eh, c'è l'acqua C'è l'acqua C'è l'acqua Stavo per volare Eh, ci credo Ok Allora Ti ero già ammazzata? Eh sì Ho trovato un maledetto revolver Non siamo nel far west qui Siamo 40 player Eh, beh Solo in questo posto Alla mia destra c'è qualcuno Ok Vediamo altre zone Si è cambiato qualcosa Vieni qua Vieni qua Ok Ma chi è questo? È un altro Si, si Pieno di gente Uno ce l'ho sul tetto Ok Mi stanno circondando Lo sento uno alla mia destra Dove sei? Bellissima sta zona Questo è quello che mi ha ucciso Vendicami Ok Per l'onore vichingo, Steph Grazie Manca l'amico Non so dove Non so dove Non so dove Devo sopravvivere per l'onore vichingo Esatto Uh, arriva Steph Arriva Lo sento Arriva Eh, da dove? Eh, vabbè Meno male che la sentivo Follia queste zone Andarci così Poi era la prima cittadina Del taglio Quindi No, no Dobbiamo continuare a esplorare tutto Per forza Perché ci sono troppe figate Tutte insieme E bisogna Non lo so Andare un po' ovunque a caso Ci sono allora Da vedere nell'eserto I dinosauri Sono Allora non si muovono Ok Però sono enormi C'è pronto Zauro C'è di tutto Li ho visti dall'alto Poi so che c'è la nuova pista Che non è più per carrelli Ma è appunto per il veicolo Che abbiamo provato E quindi è molto più grande C'è molto più spazio Puoi driftare malamente Dobbiamo andare a farci una gara Per forza Ehm Poi abbiamo Da vedere Dasty Divot Acri Dasty Divot e Dacri Dasty Divot e Dacri Dasty Divot e Dacri Acri che poi io la vedo scritta con Borgo Bislacco Quindi adesso ho due città che si chiamano Borgo Bislacco Aspetta What? Nella mappa Davvero? Borgo Bislacco 1 Che è la nostra vecchia Qui siamo visitati Dai E poi Borgo Bislacco 2 Hanno pagato Hanno pagato Sì hanno pagato Ok Ok Allora dove andiamo adesso? Ehm Io non so scegliere Forse da O Dasty Olesi Perché deserto c'è un vuoto di roba da vedere E non facciamo in tempo a vedere tutto Magazzino Magazzino E poi se riusciamo vivi andiamo sopra Vediamo dall'alto Se ci intriga Magari non ci intriga Vabbè sembra totalmente ricoperto di piante Però sembra che al centro ci sia qualcosa La stessa base o è cambiata? Eh E quello è il dubbio Perché sai Queste zone sono di periferia Tra virgolette Sono un pochettino nei bordi Il cratere Fa parte del meta del gioco Nel senso ci passa a chiunque Quindi Se cambia E' importante saperlo Di conseguenza secondo me Ha senso visitarlo Io mi son buttato Ah ok Mi hai detto guardiamo dall'alto Poi nel caso andiamo Stavo ancora guardando dall'alto Lo so però Allora vedo pozzanghere d'acqua Ok Sì Ok No non so Oh sì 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 Ci sono piccole forme di palure Piccoli posti di acqua Come se si stesse riprendendo Tutto il cratere Tantissimi alberi Bravissima Tantissimi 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 alberi Allora la base è chiaramente la stessa Ma è in disuso Totalmente abbandonata Esattamente Vedi che è piena di piante Rampicanti Proprio come se Andiamo via Andiamo verso Lazy Ok Eh L'attento si è visto raga Non cambia nulla Immagino non ci sia loot di verso altro Però qual è la differenza importante Il difetto di questa zona Era che tu Per fight every player Dovevi scendere per forza Perché era troppo grande il posto Non riuscivi a sparare da fuori Però poi La gente ti poteva sparare dall'alto E ammazzarti facilmente Bello Con il fucile che cade Porca miseria E quindi il problema era quello Adesso con tutti questi alberi Steph Cambia Vieni ho trovato una cosa strana Molto strana Che hai trovato Seguimi seguimi Non lo so La pietra Come si chiamano di quel posto Il posto famosissimo Con tutte le pietre messe a cerchio Oddio che è Non lo so Vabbè comunque Che vi è successo Steph Raga sta volando No Le fratture le puoi prendere E ti teleportano L'ho fatta sparire Scusa Pensavo rimanesse Però mi ha fatto Mi ha fatto comparire qui sopra Nel cielo E io sono planata Col mio deltaplano Sembrava molto l'effetto Di quando prendi il guanto di Thanos Sì Verò? Sì Perché ho visto il suo schermo Raga No il problema è che ne vorrei trovare un altro Per farla vedere a te Cavolo non pensavo sparire Allora ci sono Non ho capito cosa fosse Ci sono delle fratture in tutti i posti Dove ci sono differenze Quindi nelle nuove città Nella zona deserto Allora magari la troviamo anche adatti Esatto Esatto Quindi andiamo lì Sì ma non ho capito il senso Perché non mi ha teletrasportato da un'altra parte Ero nel cielo Cioè proprio sopra la zona in cui già ero Non puoi sapere se è casuale Ok Ok Capito? E comunque così ti permetterebbe di volare un pochettino E andare un po' più lontano Non lo so Però magari è casuale Ti scappare sicuramente da un fight Perché voli ti riposizioni Però l'ha capito La certezza E la certezza che comunque potrebbe essere anche casuale L'unica cosa che infatti io avevo letto È una pace nozzo di questa cosa Che potevi teletrasportarti Però non pensavo fosse vero E hanno cambiato anche il fucile da caccia E vorrei capire esattamente cosa è cambiato Perché non si devono permettere a toccare il mio cavolo di fucile Perché l'avete pacciato Se è peggio di prima Epic Games e Disney Allo gioco E vi disso No hai ragione E vi disso malamente È proprio Fai i video di dissing Sì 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 Con le storie di Instagram Come i veri rapper O come tutte le persone Arrabbiate in questo mondo È il campo da gol È il campo da gol È diventato Meno male perché Acri faceva schifo Ho detto che ero tondo Io mi immagino Chi vede questo video E non ci conosce E pensa che siamo totali imbecilli E la risposta è sì Lo siamo Sì no hai ragione Fere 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 vieni qua Vieni qua vieni qua No è luttato No fere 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 C'è gente Guarda Ah Ah Pensavo fossero i tabili cavolo No forse qui poi devi avere la tua pallina Come giocattola Ah allora forse funziona così Che tu hai il giocattolo E lo piazzo in punti precisi Dove loro ti dicono Sì ma ovviamente noi li abbiamo ancora sbloccati Perché sono un po' più avanti Vabbè li sblocchiamo instant Ok allora comunque Campo da golf gigante Loot in giro Quindi ci sono cadaveri Ovviamente è scesa gente Ci prendiamo qualche arma Perché non so te Ma io non ho potuto nulla No io non ho un'arma Zero Ok beh guarda Sono in giro a guardare le cose Ma non ho preso un'arma Vuoi il pompa o le M16 Prendi tu le M16 Io il pompa Ok E beh ovviamente non ne colpi però Bravo E tu? No zero Steph Non ne ho Ti ho detto non ho lottato niente Sto solo camminando A guardare le nuove zone Le nuove cose Dai ti prego Voglio visitare la piscina Dov'è? Almeno un tuffo in piscina Ma che noiosi Che siete visitate le cose Poi dopo ci si ammazzano Dammi 5 secondi E vabbè Questo è anche pieno di materiali Beh ovvio Starà qua da 72 ore Allora amico Se metti Volevo entrare in piscina Non rompere Ma sta pure usando i bug Per sparare attraverso Ho notato Ed shotato Ciao Ciao scarsone Che non mi fai visitare la piscina Usi i bug E poi ti fai shotare Ma vabbè Scusa No io Io non rispondo male Ma è male player Ma quando fai così Usi i bug E poi ci muori Te lo meriti Che cavolo Ha fatto una figura Proprio di quelle brutte Te lo meriti Allora la piscina Non ci puoi nuotare dentro Che sfigate Allora mi sono fatta anche prendere dall'entusiasmo E l'ho insultato Lo so che non si dovrebbe insultare No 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 Scusatemi Però era l'entusiasmo Io ho apprezzato Totalmente Allora Fatemi prendere questo Ok Allora Steph La piscina si è arrivata tipo alle ginocchia Io pensavo ti ci possessi proprio buttare dentro Lo so Invece no Lo so E niente niente Sto solutando un po' di munizioni pure Io non ho armi sinceramente C'è pure una campana tennis Noi siamo fan del tennis Sì I costruini non lo sanno Ma noi piace molto il tennis È pieno ovviamente Di veicoli Quindi Fere Dov'è il campo da tennis? Lo voglio vedere Ah mi ci porti? Andiamo Io che sta qui Stop Qua Ah eccolo Eh cariuccio Si Ci sta Ok Eh Posso su andare? Sì Oh sì E le munizioni le lutto stando sopra Sì Ci sta Ok Pronto ad andare in giro? Sì Posso cambiare posto? Allora aspetta Bellissimo Devo capire il tasto per scenderne Se mi sparano Eh Ok Ecco Ecco appunto Maledetto Guarda un altro Io non fuci la pompa Steph Cavolo C'è anche l'altro Cavolo Ho messo male Uno giù Dov'è l'altro? Non ne ho idea Qui dietro di me Scappo Perché lui è il pompa Io no Colpisci Lo ti prego L'ho colpito molto Se direi un colpo di me 16 muore Brava Brava Grazie Porca miseria E la porta dei vichinghi Ah bello Ci hanno portato un po' di armi Medica Eh vabbè Pure a te Che si fa? Vabbè C'erano delle bende Vado a recuperare le bende Uff Noi siamo dei semplici esploratori Ma dove sono arrivati questi? Non stiamo cercando la battaglia Capisci? Eh lo so Però la gente Sai In un gioco dove si spara Sparano No certo Hai ragione Infatti noi rispondiamo al fuoco Allora vado a prendermi Ah comunque c'è pure Cavole avevo pochissimi materiali Quindi facevo solo qualche rampa strategica Per proteggermi Adesso sono piena Perché ne avevano un botto Ah si? 329 Che comunque va bene Un botto è un parolone Però dai meglio Fere Hai visto fratture comunque? Io non ne ho visto stavolta No qui no Proprio zero Ma magari le hanno già prese Stef Abbiamo visto che scompaiono Quindi magari Contando che hanno già luttato Hanno già preso anche la frattura Peccato Te la volevo far provare Quello che ho pensato anche io Così la vedono anche i consulini Ovvio Opla Opla Vabbè prima o poi Ce la facciamo Io comunque questa zona La vedo con borgo bislacco Cioè ho due borgo bislacco Ma fa continuare a dirlo Fa molto ridere È talmente un bel nome Che lo dovevano riutilizzare Capita? Sicuramente si è buggato qualcosa Con la traduzione in italiano Sicuro Ok Allora Sono tornato almeno a 75 Comunque Ho anche un po' di cillino Quindi non è male Ah qua c'è una cesta Bisogna parlare di tutte le nuove location Però ho sentito il rumore Sì tutte le nuove cest Tutte le nuove cose Ebbè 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 Ma avete ripagata pure La scoperte questa cesta Ci prendiamo anche questo Che tanto bene Non me ne voglio tenere Andiamo Aspetta che le messe di sci verde Mi serve Scusa adesso Poveraccia Non ci avevo pensato Altra cesta Quindi questi tetti Sono pieni zeppi di cesta Airdrop L'ho sentito Ok Ok Quello non mi serve troppo Colpini hai? Come sei messa? 100 dai mi bastano Ok io 150 Non troppo di più Perfetto Hai visto l'airdrop? No Sai magari hai cambiato qualcosa Anche nell'airdrop Eh certo Però no non l'ho visto È sopra di noi Ah eccolo Ok stavo provando anche il caccia Hai provato a sparare con il pompa? No L'ho appena preso Quindi no Adesso non lo fa vedere Praticamente c'è tutto un nuovo segno Che ti fa vedere esattamente dove vanno i singoli colpi del pompa Ah Hanno fatto una patch molto importante Per il fucile a pompa Carino Molto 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 importante Cambierà molto nel gameplay Altra cesta qui interessante Oh che bello Oh che bello Ah qua ci sono tutte le mazze da golf Anche le divise Sicuramente il negozietto Dove le compri Certo Sembra un po' di cartone Però vabbè ci sta Bene non si critica nulla al primo giorno Dal secondo giorno puoi dire che fa tutto il schifo Ma le hai viste le magliette appese No non le ho volute a garrare Player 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 Li vedo Mamma se vi ho spacchettato la faccia entrambi Uno è senza shield E l'altro ne ha molto poco Dove l'altro E quanto è stata costruì? Esagerati Uno è molto incagliato nel billare L'altro è un po' più bravo Eh ho visto Aspetta che Dai ho tre granate Vai divertiamoci Boom Ok l'avevo colpito parecchio Mamma Allora avevo paura del caccio Ma mi sembra tutto a posto comunque Cioè Anche che c'è del C4 Nel senso io mi lavo Gli sparava Quindi non mi sembra sia cambiato molto Ok a posto allora Perché qualcosa è cambiato L'ho letto ma non ho capito Allora c'è chi una ripetizione leggendoria Io me lo prendo dai Perché no Ok C'è uno slurp Così ti ricopri la vita Qua c'è il tattico blu Ah L'avevo appena preso verde Un po' più avanti Sì Molto bello Ok slurp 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 Dai voglio andare in nuove location Particolari Non continuate a farci fightare Non vogliamo sparare oggi Oggi vogliamo visitare Da domani si spara Giusto fare? Ovviamente Legna ne hai Da domani è da stasera ovviamente Colpi Eh 96 Tieni De 6 Non ti vedo Ora ti ho visto Ok Grazie Ok Allora dove possiamo andare Vediamo se c'è qualcosa di diverso Beh guarda già qua c'è una cosa per Per il passo battaglia Quindi andiamo a farlo E infatti l'ho vista anche quando stavamo scendendo a magazzino C'era su un alberone Però ovviamente non l'ho preso Perché poi abbiamo cambiato direzione Esattamente L'avevo notato anche io Cos'è quella roba blu? Ah ok Sembrava a noi così per saltare Per un attimo ho fatto Ma ci sono ancora No una pistola Ok ok E allora Ha un simbolo di un fulmine Basta che ci passiamo sopra? O sotto? No da sopra va preso Scusa un attimo No sono curiosa Bulda io Bulda io Ok volevo buldare io Arriva veloce Ok Che devo tappare qua Ok vai 7? Cerca fulmini fluttuanti 1 di 7 Ok Ok quindi sicuramente è una nuova missione Perché? Perché ho fatto sta cosa? Non ho voglia di buttarmi a morire Perché l'ho fatto? Faccio il giro E me ne vado dalla rompa Perché già non ho shield E non voglio perdere vita Perché l'ho fatto? Eh me lo chiedo anch'io Ah era così bello di nuovo a 100 Allora Steph ci dobbiamo muovere La sua cara Ma cavolo non pensavo però ci avessimo qua attaccata No no ne che io Infatti io ho guardato Andiamo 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 Ok ok no facciamo in tempo Facciamo in tempo Credo che non riusciamo a visitare altro di particolare Fortuna vuole tra virgolette Che chiude proprio a Lazy Links Quindi si finisce di fightare nei campi da golf A Borgo Bislacco numero 2 A Borgo Bislacco numero 2 per Fede Sì Dai a breve le cambieranno nome Però mi fa ridere Però mi fa ridere Continuerò a dirlo fino alla fine Ok E Che ti succede? Ah li ho visti Stanno driftando malamente Ed è ma non li dovevi disturbare Loro disturbano noi Cavolo deriva la zona però Occhio perché sono dei team diversi eh Ok colpito è basso Buttamelo giù Fede Cavolo è andato dietro la casa E mi sta arrivando la zona Ok Ok Ma sono giocato un po' male eh Eh pure io pure io Adesso occhio Ok Dove è finito l'altro? Uh l'ho sfiorato È pieno di collinette Quindi si Si nascondono molto facilmente Ok Voglio cerchino da quel tipo Anche io ma anche lui a noi Eh è molto fermo L'altro va ancora a costruire Ok L'altro è un po' più sciocco Però la sua fortuna è che ha quell'albero Si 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 Uh Vediamo se ce la faccio Ce l'ho fatta? Hmm Si Però non l'ho fatta esplodere cavolo Ok Ok ora si Oh Stia calmo lei Ci sono andato molto vicino Uh che vuoi te? Chi è? L'altro della costruzione in legno Ok Quanto deve durare sto fai? Boh Ok manca l'altro quindi no? Mhm Sono molto basso di vita Ma chi c'è ancora Che continua a spararmi Col maledetto Ok Colpito 28 di scilla Quello in mattoni Ho pochissimi colpi Cavolo Arrivo Troppi pochi colpi Non posso permettermi di Aia E basta Perché abbiamo gente che ci spara da un altro punto Si Quelli nella costruzione in legno sono E' stato colpito anche quello la Oh hai rotto le scatole te Questo è andato Però E' la zona La zona Abbiamo quello la Ok sto parlando i colpi Dai costruisci però Non ti incasinare Quanti sono? Uno sicuro Non li vedo Mi ha fatto abbastanza male Perché non mi prendeva Con le colline Non mi prendeva gli accidenti di Di rampe per ripararmi E' uno Ma è uno più un altro da un'altra parte Non lo so Ne vedo uno Niente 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 E' proprio camperato malissimo Eh certo Certo Ah ero lì lì per poterlo cechinare Però nulla E' caduto E' caduto E' caduto E' giù E' giù nella sua costruzione Eh lo so ma c'è la zona Vieni a prenderti le cose Vieni a prendere danno gratis Bravo cucciolo Prendi danno Prendi danno Si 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 Così funziona il gioco E' proprio così E' fuori dal mio cadavere Ok Aspetta che arrivi Continua a muovere Lo vedi? Io non ho più materiali Ok Eh ci muoio Non ho più materiali Non ne mangio ora Ok Vai lì allo studio di pompa Sopra di te Eh lo so ma Lui può Sopra ovviamente Ti camperi è normale Peccato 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 Ce la stavamo giocando bene Sì dai Questo qua da solo Ci ha rovinato tutto Però comunque bel game Belle le nuove location Ci manca ancora qualcosina Da visitare Però comunque In un singolo video Siamo riusciti a vedere Un sacco di post E per provare un sacco Di roba nuova Il deserto andrà Sporato molto meglio Speriamo comunque Che il video vi sia piaciuto Qua sotto Compagniamo altri video Continuiamo a fare video Di appunto Tutte le novità Perché ce ne sono davvero tante E niente Ci vediamo in un prossimo video Ciao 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 ciao